ma senti come urla il pazzo di sopra porco dio oh ragazzi fuori cervello oh Mattietti si è cacata Astrid ma stanno facendo un casino c'è Dio cane ragazzi ma che ho vinto è alto un metro e venti e do un cazzotto alla mazza 26 volte porco dio un giorno o l'altro ti giuro salgo sul fracasso il muso non lo rinusce più nemmeno il suspecchio porco dio sono due anni che urlano dalla mattina alla sera spostano i mobili alle 6 di mattina alle 5 di notte perché pipano, si fumano il crack si si mi capisce effettivamente si si fai il furbo Danilo vedi domenica sera che dovete dormire nel letto sotto dove fanno i festini la notte come poi vi svegate le 3 e mezzo bisogna andare solo tutti quanti insieme a spaccare insieme dalle botte quando sentite che urlano la musica elettronica a palla alle 5 di mattina e loro che urlano e spostano i mobili proprio esattamente sopra il vostro letto